Pochi istanti al via della settima e conclusiva dall'Arcoveggio di Bologna, un confronto per 3 anni, vincitori da 5 a 14.000 euro nella carriera. Favoritissimo Banderas Ferm con Alessandro Gocciadoro, numero 4. Favorito intorno all'1,60 al totalizzatore, la quota più o meno quella anche a quota fissa. All'1 Beautiful Trio Marco Stefani, 2 Birbone uguale Antonio Greppi, 3 Blair Witch Fee, Antonio Di Nardo, 4 Banderas Ferm, Alessandro Gocciadoro, 5 Bradley Fox, Roberto Vecchione, 6 Boniac Spritz Andrea Farolfi, 7 Belize Jet, Roberto Andreghetti, 8 Brezza Grad, Edoardo Baldi. Parte piano, problemi per Banderas Ferm, che sbaglia. Blair Witch Fee scavalca, Birbone uguale, all'esterno subito Bradley Fox che va a chiedere strada. Sembra poterla anche ottenere Roberto Vecchione, sfila al comando Bradley Fox nei confronti di Blair Witch Fee, terza la corda Birbone uguale, all'esterno c'è Brezza Grad, in pariglia Boniek Spritz. Lungo la corda ci sono ancora Belize Jet e Beautiful Trio, insegue, cerca di ricongiungersi dopo svarione iniziale Banderas Ferm. 14,5 i primi 200 metri di corsa di Bradley Fox che completa i 400 all'avanguardia in 29,8. Si trascina Blair Witch Fee, risale all'esterno gradualmente Brezza Grad che suo malgrado si è trovata nella scomodissima posizione di fuori scoperta. In pariglia c'è Boniek Spritz, la terza pariglia la va a fare il ricongiunto Banderas Ferm che davanti alle tribune si muove già in terza ruota. Bradley Fox battistrada nei confronti di Blair Witch Fee, il volo in mezzo alla pista da parte di Banderas Ferm che va a portarsi al lato del battistrada, prova a opporsi Brezza Grad che lo lascia in terza ruota lungo la curva di destra, il mezzo miglio in 1,1,2 con un paletto in 15,4. Banderas Ferm è costretto in terza ruota da Brezza Grad. Blair Witch Fee che resta seconda alla corda avanti a Birbone uguale, il chilometro di Bradley Fox in 1,16 con un paletto in 14,8, sembra retrocedere ora Banderas Ferm. Blair Witch Fee che resta sempre incollata alla schiena di Bradley Fox, il quale prova ad allungare Birbone uguale che è senza spazio lungo la corda, avanti a Belize Jet mentre cede Boniek Spritz, i 3/4 di miglio passati in 1,34, 14,4 la dritta di là. Bradley Fox che prova a scappare, c'è l'attacco però di Blair Witch Fee che esce dalla sua schiena e va all'attacco del battistrada. Bradley Fox ancora leader nei confronti di Blair Witch Fee, i due sono venuti a contatto con i sacchi. Blair Witch che va su Bradley Fox, lo coglie in difficoltà, è passata Blair Witch Fee nei confronti di Bradley Fox che prova a vendere cara la pelle, ma Blair Witch Fee sul palo forse ha salvato qualcosa. Bradley Fox che è tornato di dentro, poi Birbone uguale per il terzo. Foto stretta tra Blair Witch Fee e Bradley Fox, sembrava essere passata Blair Witch Fee. È ritornato di dentro Bradley Fox che con le ultime forze ha provato a salvare la vittoria. Andiamo a rivedere nelle immagini Blair Witch che qui ha una testa di vantaggio, Bradley Fox che si impegna all'interno, prova a rimontare sul palo. Qui ancora qualcosa, è stretta, è molto molto stretta, con forse Blair Witch che si è salvata ma è molto stretta. Bradley Fox potrebbe essere secondo, terzo è Birbone uguale, se l'è fatta tutta in mezzo alla pista dopo errore Banderas Ferm che ha stracorso ma nulla ha potuto. Bradley Fox che ha piantato un po' la grana a fine ultima curva, ingresso e retta arrivo, poi è ripartito sotto l'attacco di Blair Witch Fee che forse potrebbe avere ancora qualcosa di vantaggio, ma c'è fotografia che sancisce probabilmente la vittoria di Blair Witch Fee. Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo. Il successo della figlia di Tossaut, di proprietà della scuderia Vaporino, il successo quindi per Blair Witch Fee e Antonio Di Nardo.